ANSA Voice. Il Mezzogiorno d'Italia, maglia nera in Europa per il progresso delle politiche sociali, Campania e Sicilia sono rispettivamente al 207° e 214° posto su 236 regioni europee nell'ultima edizione dell'Indice di Progresso Sociale dell'UE presentato a Bruxelles. A far peggio del Mezzogiorno italiano sono solo le regioni dell'Est Europa e della Grecia. L'indice utilizza 12 componenti e 53 indicatori socio-economici e ambientali per misurare il progresso sociale a livello regionale, andando oltre il solo prodotto interno lordo. Il PIL da solo non basta, questo l'avvertimento lanciato dalla commissaria europea alla coesione Elisa Ferreira, presentando il rapporto al Comitato Europeo delle Regioni. È probabilmente l'approccio più accettato e standardizzato per misurare lo sviluppo, ma gli indicatori economici, sociali, quelli sul benessere, la percezione dei cittadini e la fiducia hanno tutti un ruolo da svolgere. Edizione 2024 del rapporto conferma che a livello europeo si osservano ancora disparità sociali importanti che variano tra le regioni del nord e quelle del sud. Circa il 60% dei cittadini UE vive in regioni che superano il punteggio medio di progresso sociale, ma questa percentuale scende al 50% se ci si concentra solo sui bisogni di base come l'assistenza sanitaria, i servizi igienici e l'alloggio. Il rapporto evidenzia che le regioni con un progresso sociale più elevato tendono ad avere tassi di povertà più bassi e un minore divario di genere nell'occupazione, ma il fatto che il progresso sociale si indebolisca con l'aumento della ricchezza suggerisce che un reddito elevato da solo non garantisce anche un elevato progresso sociale. A far meglio in Europa sono Finlandia, Danimarca, Svezia e Paesi Bassi, mentre l'Italia con un punteggio di 88,4 si pone sopra Bulgaria, Romania, Grecia, Croazia, Cipro e Ungheria. Su base regionale, la Sicilia si conferma ultima nella penisola per l'adozione di politiche sociali, con un indice di progresso del 75,9, preceduta da Campania, Calabria e Puglia. A guidare le regioni con il progresso sociale più avanzato sono la provincia autonoma di Trento, seguita da Friuli Venezia Giulia e la provincia autonoma di Bolzano. Il quadro, se possibile, è ancora più drammatico se si considera soltanto la dimensione delle opportunità che le regioni offrono ai propri cittadini. Nella mappa elaborata da Bruxelles a colorarsi di scuro non ci sono solo Sicilia e Campania, ma rientrano nella fascia più bassa anche Puglia, Basilicata e Calabria. Notevoli squilibri regionali che, secondo il presidente del Comitato Europeo delle Regioni, Vasco Cordeiro, minacciano la coesione, aumentano le disuguaglianze e minano le basi democratiche dell'Unione.